Il Dio Il Dio Il Dio Il Dio Il Dio Il Dio Diana Sei forte, sei intelligente Sei arrabbiata Finché non capisco Perché sono morti Io non mi fermo Unisciti a noi E colpiremo Chi ha acceso i tuoi genitori Chi siete? La famiglia Zani Sono tra i più importanti produttori D'armi d'Europa Ma noi temiamo siano anche molto altro Che devo fare? Diventerai una di loro Ma resterei una di noi Posso andare? Posso darti quello che hai sempre voluto? È tecnologia, citadel Sono i grandi potentati a manovrare le nostre vite Noi siamo solo petine E se fai così mi rendi molto nervoso Posso fare molto peggio di così Noi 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 No